Vai! Ciao! Chi è? Chi è? Affascinato! Ciao Sabbi! Rettalo un pochino! Ah, io? Vai, vai, sì! Chi è città? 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 No, non vuole venire da te! Troppe cacce! Troppi odore! Posta in braccia a Claudia adesso! E' mia! Claudia ci ha già fatto amicizia prima, capi? Piccola! Vai! Vai! Ah, un po' la scena! Ah, un po' la scena! C'è Fabri, non la fai andare di qua! No, no! E' che bella! Chi è città? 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 No, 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 no.